Guardato un poco, gli disse al suo entrare la buona donna, accennando Lucia, la quale fece il viso rosso, s'alzò e cominciava a balbettare qualche scusa. Ma lui avvicinatosele l'interruppe facendole una gran festa e esclamando: benvenuta, benvenuta, siete la benedizione del cielo in questa casa, come sono contento di vedervi qui. Già ero sicuro che sareste arrivato a buon porto, perché non ho mai trovato che il Signore abbia cominciato un miracolo senza finirlo bene. Ma sono contento di vedervi qui, povera giovane, ma è però una gran cosa d'aver ricevuto un miracolo. Ne si creda che fosse lui il solo a qualificare così quell'avvenimento, perché aveva letto il leggendario. Per tutto il paese e per tutti i contorni non se ne parlò con altri termini, finché ce ne rimase la memoria. E a dire la verità, con le frange che vi si attaccarono, non gli poteva convenire altro nome. Accostatosi poi passo alla moglie, che staccava il calderotto dalla catena, le disse sottovoce: è andato bene ogni cosa? Benone, ti racconterò poi tutto. Sì, con comodo. Messa poi subito in tavola, la padrona andò a prendere Lucia, ve l'accompagnò. La fece sedere e, staccata un'ala di quel cappone, gliela mise davanti. Si mise a sedere anche lei e il marito, facendo tutti e due coraggio all'ospite abbattuta e vergognosa, perché mangiasse. Il sarto cominciò i primi bocconi a discorrere con grande enfasi, in mezzo alle interruzioni dei ragazzi che mangiavano intorno alla tavola e che in verità avevano visto troppe cose straordinarie per fare alla lunga la sola parte d'ascoltatore. Descriveva le cerimonie solenni e poi saltava a parlare della conversione miracolosa. Ma ciò che gli aveva fatto più impressione e su cui tornava più spesso era la predica del cardinale. A vederla lì davanti all'altare diceva: un signore di quella sorte, come un curato. E quella cosa d'oro che aveva in testa, diceva una bambina. Sta zitta, a pensare dico che è un signore di quella sorte. È un uomo tanto sapiente che a quel che dicono ha letto tutti i libri che ci sono, cosa a cui non è mai arrivato nessun altro, neanche a Milano, e a pensare che sappia adattarsi a dire quelle cose in maniera che tutti intendano. Ho inteso anch'io, disse l'altra chiacchierina. Sta zitta, cosa vuoi aver inteso tu? Ho inteso che spiegava il Vangelo invece del signor curato. Sta zitta, non dico chissà qualcosa, che allora uno è obbligato a intendere. Ma anche i più duri di testa e più ignoranti andavano dietro al filo del discorso. Andate ora a domandar loro se saprebbero ripetere le parole che diceva. Sì, non ne ripescherebbero una. Ma il sentimento lo hanno qui, e senza mai nominare quel signore, come si capiva che voleva parlare di lui. E poi per capire sarebbe bastato osservare quando aveva le lacrime agli occhi. E allora tutta la gente a piangere. È proprio vero, scappa fuori il fanciullo. Ma perché piangevano tutti a quel modo, come bambini?
Sta zitto, e sì che c'è dei cuori duri in questo paese. E ha fatto proprio vedere che benché ci sia la carestia, bisogna ringraziare il Signore ed essere contenti, fare quel che si può, industriarsi, aiutarsi e poi essere contenti. Perché la disgrazia non è il patire, è l'essere poveri. La disgrazia è il far del male. E non sono belle parole. Perché si sa che anche lui vive da pover'uomo e si leva il pane di bocca per dare agli affamati. Quando potrebbe far vita scelta, meglio di chi si sia. Ah, allora un uomo dà soddisfazione a sentirla discorrere. Non come tanti altri, fate quello che dico e non fate quello che fa. E poi ha fatto proprio vedere che anche coloro che non sono signori sanno più del necessario, sono obbligati di fare parte a chi patisce. Qui interruppe il discorso da sé come sorpreso da un pensiero. Stette un momento, poi mise insieme un piatto delle vivande che erano da sulla tavola. E aggiuntovi un pane, mise il piatto in un tovagliolo. E prese questo per 4 cocche e disse alla sua bambinetta maggiore: piglia qui. Gli diede nell'altra mano un fiaschetto di vino e soggiunse: Bocchi da Maria vedova, lasciale questa roba e dile che è per stare un po' allegra con i suoi bambini. Ma con buona maniera, che non paia che tu le faccia l'elemosina e non dir niente se incontri qualcuno e guarda di non rompere. Lucia fece gli occhi rossi e sentì in cuore una tenerezza ricreatrice, come già da discorsi di prima aveva ricevuto un sollievo, che un discorso fatto apposta non le avrebbe potuto dare. L'anima tirata da quelle descrizioni, da quelle fantasie di pompa, da quelle commozioni di pietà e di meraviglia. Preso dall'entusiasmo medesimo del narratore, si staccava dai pensieri dolorosi di sé. E anche ritornandoci sopra si trovava più forte contro di essi. Il pensiero stesso del gran sacrificio, non già che avesse perduto il suo amaro, ma insieme con esso aveva un non so che di una gioia austera e solenne. Poco dopo arriva Agnese, che il cardinale aveva mandato a prendere. Così madre e figlia sono nelle braccia l'una dell'altra, singhiozzando. Lucia racconta tutti i particolari del rapimento di cui è stata vittima ed entrambe, sia pure con diverso atteggiamento, non possono fare a meno di pensare che il primo responsabile della sciagurata vicenda sia Don Rodrigo. Ah, anima nera, ah, tizzere d'inferno, esclama Agnese. Ma verrà la sua ora anche per lui. No, no, mamma, no, interruppe Lucia. Non gli ha augurato di patire, non l'ha augurato a nessuno. Se sapesse cosa sia patire, se avesse provato, no, preghiamo piuttosto Dio e la Madonna per lui. Che Dio gli tocchi il cuore, come ha fatto a quest'altro povero signore, che era peggio di lui e ora è un santo. Agnese fa poi sapere alla figlia che Renzo è in salvo, pare in un paese del Bergamasco. E Lucia scusate. E Luciana è ben felice, anche se per un eccesso di pudore non osa rivelare alla madre il voto fatto. La visita del cardinale. Intanto, dopo aver designato quello nominato, giunge alla casa del sarto il cardinale arcivescovo. Incoraggiato dal contegno affabilissimo del porporato, Agnese butta il sacco su Don Abbondio, senza accennare però al tentato matrimonio di sorpresa. Lucia a questo punto confessa tale loro colpa. Federico promette che chiederà conto al curato del suo comportamento. No, signore, soggiunse Agnese, non lo gridi, perché già
quel che è stato è stato. E poi non serve a nulla, è un uomo fatto così, tornando al caso farebbe lo stesso. Poi il discorso cade su Renzo, sul quale erano giunte all'orecchio dell'arcivescovo cose poco simpatiche. Ma Agnese con franchezza e Lucia non senza rossore prendono subito alle difese del giovane, affermando che è buono e onesto. I poveri ci vuol poco a farli comparire birboni, osserva amaramente la madre, e il cardinale condivide l'osservazione. Federico vuole poi ringraziare i padroni di casa che discretamente se ne stavano appartati per il bene compiuto. E il buon sarto, nonostante le sue pretese di letterato, non sa rispondere se non con un banalissimo si figuri. Il cardinale se ne va benedicendo e più tardi avverte il curato del villaggio di voler assumere su di sé i crediti che il sarto poteva avere con gente che non può pagare. Così intende risarcire in qualche modo il brav'uomo per la sua generosità.